Capitano Riva Bentornato Allora come va? Parlare con qualcuno lei farà bene Magari con sua moglie Vorrei stare tranquillo quando sto con loro Ora proteggerci Tenendoci lontani Teresa sta diventando forte Non sapevo che l'allenassi tu Dovrei passare per favore Vai Terry io fra cinque minuti torno Aspetta qua Terry Abbiamo diramato l'allerta a tutti i commissariati La scientifica sta arrivando Primo capitano Leoni da Riva Trent'anni di servizio nelle forze speciali Ci sarà fatto molti nemici in passato Ma che cazzo fa? Dove sta mia figlia? Io lo so cosa provi Non vedi l'ora di buttarti nel vuoto Da solo morirai Almeno nostra figlia sarà salva deriva Il nostro paura è un lazy Il nostro paura è un visione in passato A presto A presto A presto A presto A presto Grazie a tutti